Due vite già abbiamo vissuto, o forse anche più di un milione, e nell'apparente distanza d'un tempo che è vaga illusione, ancora un milione di vite si sono gioconde, stipate. Lanciati cian molto lontano, magneti di carica uguale, oppure due sassi in un volo eterno, per meta distante. Però, nonostante le scelte, le cose già fatte, già dette, in sogno so cose che, sai, da sveglia non vidi già mai. E adesso, che è l'ora che conta, ritorno da ieri per te. E sol nella mano mi tengo il cuore un po' arido, stanco, ripreso dal letto di spine sul quale ha giaciuto gemendo, credendosi a morte colpito, dai colpi che alcuno mi ha inferto. Cantato a un dolore infinito, amando lo stesso suo pianto, ma scorse le lacrime amare, lavato e lo sciocco rancore, svegliata la forza soppressa nel macabro autocompianto. Mi levo così, e la mia voce, sommessa, ma chiara e serena, al cuor tuo rivolge una prece. Ti prego, fratello, perdona.